Va bene amici bellini, il video impossibile, il mercato che farei, che vorrei, che si potrebbe, parrebbe fare, visto che non sappiamo niente, visto che ci dicono cose così, almeno se ce la dobbiamo inventare ce la inventiamo noi. Cominciamo! Allora, andiamo veloce perché devo pure andare a giocare a pallone io, quindi se il mercato che farei io. Massimo Melis, benvenuto sul canale, iscrivetevi al canale immediatamente, senza proprio discussioni, perché dobbiamo sapere chi è il nuovo allenatore, chi è il nuovo direttore sportivo e in base a questo poi si potrà parlare di mercato, perché se mi dite tutta una serie di cose del mercato e non sappiamo chi allena e che veramente diventa impossibile. Però questo tipo di video è molto richiesto, molti me l'avete chiesto, chi prenderesti, chi non prenderesti, e allora io la butto lì, partendo da un mercato che si può fare solo se poi escono dei giocatori e c'hai della liquidità. Con un Amrabat tattico ovviamente ci spostiamo e vediamo la situazione che è quella attuale, che onestamente io non cambierei assolutamente. Io nel mercato che farei, io partirei da questa squadra, probabilmente farei partire Lozano, di questa squadra io farei partire solo Lozano. Farei partire Lozano, Politano e ci metterei un giocatore che adesso vi dirò lì sulla destra e poi ragionerei sulle seconde linee. Quindi partiamo dal presupposto che Kim te lo compri, cioè io non riesco a trovare, a immaginare, ci saranno sicuramente dei difensori, ma è un rischio perché l'impatto che ha avuto Kim è un impatto devastante, quindi comprarti un nuovo difensore che sarà anche bravissimo, cioè l'avrà l'impatto così forte al punto che in una stagione sola tutto lo stadio grida Kim ogni volta che tocca il pallone. Quindi io Napoli, avendo una liquidità a disposizione, prima di tutto blinderei Kim facendogli un nuovo contratto, togliendo la clausola, dandogli quello che vuole, perché è veramente un giocatore che non ha prezzo in questo momento. È chiaro, se il giocatore ti dice guardi io me ne voglio proprio andare, non ce la faccio più, ho queste offerte eccetera eccetera, non si parla nemmeno più di soldi e lo devi lasciare andare. Nel momento in cui lo devi lasciare andare abbiamo delle ipotesi, le vedete le ipotesi, fogli bianchi, vabbè non fa niente. Allora con calma, la situazione portiere. Allora noi dobbiamo anche ragionare sul fatto che alcuni di questi giocatori vanno in scadenza l'anno prossimo. Meret è uno di quelli che gli hanno praticamente aumentato di un anno l'ingaggio giusto per non perderlo a zero quest'anno, quindi è un'ipotesi poter perdere Meret, che avrà delle offerte probabilmente perché è il portiere che ha vinto lo scudetto. Ricordiamoci che questa è una squadra che ha vinto lo scudetto, quindi bisogna cercare di confermarsi al top della Serie A e sperare di magari di migliorare nella Champions e nell'Europa che conta. Quindi io qua già, se qualcuno si dovesse prendere Meret, farei la storia di andarmi a prendere Vicario dall'Empoli. Io mi prendo subito Vicario dall'Empoli e confermerei Gollini come secondo portiere, aggiungendoci anche, visto che ne stanno parlando tutti in questo momento, Caprile non l'ho visto assolutamente giocare, ne parlano tutti benissimo, è uno di quei portieri di grande prospettiva. I portieri di prospettiva non sempre funzionano, ve lo ricordate? Scuffet, ve lo ricordate? Lo stesso Carnesecchi che ha giocato e non ha giocato, insomma non lo sappiamo, però questo trittico di portieri con Vicario per me sugli scudi, comunque ha 26-27 anni e quindi può fare è il suo momento di andare in una grande squadra e dimostrare che non para solo perché sta nell'Empoli. Gollini io me lo terrei, se accetta di essere secondo me è un grandissimo e molto affidabile. Situazione fascia destra, via Berezinski, Zanoli in prestito in una squadra magari di media classifica, mandiamolo al Bologna sperando che resti Thiago Motta e si lavora su Zanoli. E qua c'è la mia, è un mio lo so, lo dico sempre, lo continuo a dire, Singo per me è uno di quei, tanto non deve giocare sempre Di Lorenzo le giocherà tutte, però se c'hai un Singo che è bello che va e c'ha fisicità e c'ha tutto, sì lo so, dobbiamo parlare di quante ne gioca la Coppa d'Africa, vediamo, però puoi anche giocarti un Di Lorenzo a sinistra se fai entrare Singo, perché Di Lorenzo lo sappiamo che le giocherà tutte. Quindi io, questo è un mio pallino, giocatore di nazionalità ivoriana, non se lo prendo De Laurentiis, quindi, perché dobbiamo ragionare anche in ottica Coppa d'Africa quando parliamo di certi giocatori africani. Secondo me
il presidente l'ha detto chiaramente, a meno che non ha detto una bugia, non mi parlate dei giocatori africani perché li pago io, se li vengono a prendere, se non mi firmano una rinuncia alla nazionale non me li prendo. Quindi questa resta lettera morta. Rachmani come suo sostituto, confermatissimo, come suo sostituto Ostigar, secondo me ha margini di miglioramento e ce li possiamo conservare entrambi. Per quanto riguarda Kim, avete capito qual è il mio discorso, conferma assoluta, ma se se lo dovessero prendere, noi abbiamo Juan Jesus che è stato confermato, ma non lo farei partire titolare. Qua se la potrebbe giocare e facciamo il primo acquisto secondo me forte, Scalvini, per un discorso molto... Scalvini ha 19 anni prima di tutto, è italiano, è molto apprezzato da tutta la stampa, così deve fare il salto di qualità, ed è un centrale, un difensore centrale che all'occorrenza viene utilizzato anche a centrocampo, e questo è importante per il discorso di un altro titolarissimo che è Lobotka, e quindi quando vai a prendere uno che deve fare più ruoli, altrimenti lo deprimi, come è successo con Demme. Quindi Juan Jesus Scalvini, con un'ipotesi romantica, la lascio lì, la scrivo ma la lascio lì, idea di far tornare Koulibaly, che non so quanto sta così, perché sto sentendo Koulibaly all'Inter veramente non è proprio plausibile, non è accettabile. Quindi l'idea romantica, un ritorno di Koulibaly, sappiamo vita, morte e miracolo di Koulibaly, sappiamo dove ogni tanto viene meno, anche lui però Coppa d'Africa non si può fare. Puntiamo su Scalvini. Questione terzino sinistro, Mario Rui io lo confermerei, perché quando non c'è mi manca, quindi confermiamo Mario Rui. Qua Olivera mi perdonerà, io non sono rimasto impressionatissimo da Olivera, e prenderei un altro terzino che dichiaro normale, per me sono equiparabili Olivera e Anthony Robinson, è un altro di quei nomi che vi ho fatto tanti anni fa. De Laurentiis è propenso a comprare un giocatore americano, il ragazzo è americano, nazionale americano, terzino sinistro americano, ma è cresciuto calcisticamente in Inghilterra, quindi non è uno di quelli che non sa, è uno che è abituato anche a campionati performanti. Quindi Anthony Robinson qui si sta formando, ragazzi, si sta formando la squadra. Per quanto riguarda Lobotka, titolare inamovibile, qua cominciamo a fare dei discorsi molto impossibili, perché uno è Coop Miners, però scriviamolo bene, Coop Miners, che ovviamente può fare il centrale, può fare la mezzala, può fare il 2, perché noi stiamo ragionando sul 4-3-3, però non sappiamo, magari il nuovo allenatore viene e vuole fare il 4-2-3-1, non lo sappiamo, ma questo è uno di quei giocatori che ti risolve il problema dei calci piazzati. Abbiamo un problema serio sui calci piazzati, nessuno tira in porta da calcio piazzato diretto e segna. Siamo stati bravi, però siamo stati bravi sui calci d'angolo, siamo stati bravi sui calci piazzati dove muoviamo il pallone e poi facciamo saltare Osimhen o chi per lui di testa, quindi ce l'abbiamo la possibilità di continuare questi schemi. Ci manca proprio il diretto, e con il diretto tu pensi anche ai rigori. Questi sono tutti potenziali rigoristi. Quando poi parliamo di Anghissà, anche lui attacca e stacca, ma è titolare inamovibile. Io qua ci metto Frattesi, e qua mi potete dire nei commenti, perché quando ne ho parlato io lo vedo da come si muove Frattesi, da come si gira, che lo può fare benissimo il vice Lobotka, però mi dite no, quello è più mezzala, può giocare di più a 2, va bene, vi voglio credere, e allora pensiamo a un Frattesi che possa essere il vice Anghissà. Ma addirittura il Napoli si prende Frattesi, lo paga 40 milioni, 30 milioni, perché sa solo tanto te lo fa pagare, lo mette in panchina. Ma facitemi capire, il Napoli è la squadra che ha vinto lo scudetto oppure no? Vogliamo rimanere vogliamo stabilire, questo poi deve essere il salto, dobbiamo stabilire che nel Napoli tu ci vieni volentieri anche se ti devi giocare il posto. Questo poi significa diventare una grande squadra e non aver fatto un exploit singolo e se ne parla tra 30 anni. Arriva Frattesi, si gioca il posto, sì, rispetto al Sassuolo vieni nella squadra campione d'Italia con lo scudetto, sì, lo deve poter fare, non esiste proprio. Per quanto riguarda Zielinski, ovviamente è il mio debole, io ho un debole per Zielinski, però anche lui va in scadenza nel 2024 e ci si può ragionare, quindi qua ci metterei Zoboslai, se ne parla in continuazione, si scrive così, Zoboboz, che è un altro, ragazzi, che è giovanissimo, tiene un calcio di punizione della Madonnina, è mondiale, probabilmente mi si dirà è un po' discontinuo, non lo sappiamo, però lo mettiamo qua, che può fare anche la mezzala, può fare l'esterno a sinistra o a destra, è uno di quei giocatori che c'ha lo spunto, che c'ha
c'ha il tiro in porta, veramente sono i sogni impossibili. Ma questo è il mercato che farei, non il mercato che il Napoli farà, perché sul mercato che il Napoli farà poi uno ci deve ragionare. Dopodiché andiamo alle note di fascia destra. Lozano è un altro di quelli che se ne va a parametro zero nel 2024, quindi se arriva un'offerta bisogna calcolarla. Non è lo stesso a livello contrattuale per Politano, ma lì qualcosa si può fare. Vi sorprenderò, o forse qualcuno già lo sa, io ci metto Elmas titolare di questa situazione, perché se lo è meritato. Forse non è nemmeno la sua formazione, la sua posizione preferita, però quando lo ha fatto molto bene, e ha 23 anni. Ricordiamoci che Elmas ha 23 anni, quindi è questo il momento in cui esplode e diventa ancora più continuo. Se gli dai continuità di minutaggio, dipenderà molto dal nuovo allenatore, però ci metto Elmas. E qua un altro sogno proibito, che è Bryan Gil, che abbiamo visto con il Siviglia, di proprietà del Tottenham, tutto mancino, peperino, può giocare a sinistra e può giocare anche a destra. Lo compri, non sei sicuro che ti va benissimo, perché anche lui ha 22-23 anni, lo metti lì, Elmas ti garantisce la situazione e lui ti cresce dietro, studiando insieme a Kvara, che va confermato assolutamente. E qui ci mettiamo un Raspadori. C'è la situazione dei rinnovi di tutti questi prestiti. Il Napoli, prestito che poi deve riscattare subito, scattano le situazioni, non scattano, non lo so. Raspadori è uno di quelli che andrà riscattati, o è già stato riscattato. Idem si deve dire per Simeone. Allora, se si vengono a prendere Osimhen, io mi voglio conservare Osimhen, ma se si vengono a prendere Osimhen è chiaro che qua Simeone titolare io lo proverei pure, ma non è accettabile dalla piazza. E allora qui io vi sparo la bomba, sempre però comprando, mancano 3 giorni, bisogna riscattare Simeone, non esiste proprio, perché Simeone comunque ci ha fatto vincere lo scudetto. Simeone con pochi minuti. Io qua ci metto Vlahovic. Lo so. Allora, mo spiegatemi questa cosa qua. Spiegatemela voi a me. Ma quello Vlahovic non prende un pallone? Sì. Vogliamo capire se Vlahovic è stato rovinato da Allegri. Con la Fiorentina segnava a ogni pallone, e poi Allegri lo ha fatto. Allegri lo fa giocare terzino, lo fa giocare punta, però è il modo in cui si sviluppa il gioco. Secondo me un Vlahovic nel Napoli che gioca bene diventa una bestia e ritorna ad essere capocannoniere. Vi aggiungo un'altra cosa: è un rischio, costa tanto, i giocatori della Juve eccetera eccetera, la mentalità juventina, tutto quello che volete voi, ma questa sarebbe la vera rivoluzione. Non aspettare che la Juventus ti viene a prendere Higuain, ti viene a prendere Giuntoli, ti viene a prendere Sarri. Fare il contrario, dimostrare per una volta che tu, perché quest'anno la disponibilità, se tu vendi Osimhen, se tu vendi Kim, se ti levi Lozano e se ci aggiungi i soldi presi dalla Champions, i soldi presi dallo scudetto, tutti i nuovi sponsorizzazioni che dovranno arrivare, signori, tu ce li hai i soldi per prenderti Vlahovic. Non lo so a livello di ingaggio, perché lui vuole solo la Juve, non va nemmeno all'Arsenal, ma questa è nelle ipotesi. L'idea di dare una rivoluzione, di dimostrare all'Italia e al mondo che c'è la rivoluzione in atto, cioè che è il Napoli che si va a prendere il giocatore più forte delle squadre avversarie che sono potenzialmente i tuoi competitor e li vai a indebolire, come ha sempre fatto la Juventus, pigliandoci i giocatori dalla Roma e dal Napoli, come faceva l'Inter all'epoca post Calciopoli. Ti vai a prendere i giocatori, diventi forte, nel frattempo che tu diventi forte indebolisci gli altri, destabilizzi anche i tifosi loro, e dici ma che si pigliano. Questa sarebbe la vera rivoluzione. Con Simeone però confermato, e questa squadra, Vlahovic, Kvara, Elmas, si può fare ancora qualcosa in più. Qualcuno parla di Berardi, mi piacerebbe, però Berardi c'ha un numero di cartellini gialli, andatevelo a vedere, che è pari ai suoi assist. Berardi nella sua Serie A c'ha tipo 78 cartellini gialli, un po' troppi per una squadra che non è molto tutelata dagli arbitri. Berardi risulta espulso poi ad ogni partita. Quindi mi piacerebbe tantissimo per i calci di punizione e per i rigori Berardi. Idem si può dire per Nico Gonzalez, bene con la Fiorentina, però va visto in una grande squadra. Io mi gioco Bryan Gil, Szoboszlai, Zielinski, Lobotka, Gopmaier, Anghissa Frattesi, Mario Rui, Robinson. Siamo un po' più scarsi in difesa, ecco perché l'idea principale sarebbe quello di fare un sacrificio e dire cosa vuoi, questo è il contratto in bianco a Kim, dobbiamo continuare con te, dobbiamo dare un po' di continuità a una difesa che è stata la miglior difesa, non la devi proprio toccare, non dovresti toccare nemmeno Meret, però per fatti contrattuali
Io lì farei il grande sacrificio, mantenere la difesa com'è e poi giostrare cambiando, perché pare che Demme vada all'Hertha Berlino, insomma trovare dei sostituti per quanto riguarda l'11 iniziale, gli trovi dei sostituti più affidabili e questo Napoli non solo vince di nuovo lo scudetto, poi vediamo cosa fanno le altre squadre, ma secondo me si gioca belle partite anche in Champions, confermando ovviamente Gaetano che deve essere utilizzato in questa zona qua, o anche si può inventare come dice Lobotka, lasciando andare magari Zerbin e Zanoli in prestito, Ndombele no, quindi lasciando andare Oliveira, Lozano, Meret, Marfella, e questa è la situazione. Secondo me questa squadra spacca tutto. Da New York, Valerio Frido è tutto, serve ancora capire, parlano di Mancini, ma adesso parlano di Fonseca, io voglio sapere chi è. Se avete promosso Micheli al posto di Giuntoli fatecelo sapere, noi ci mettiamo l'anima in pace e diamo fiducia a Micheli, ma l'idea che stia facendo tutto ADL, che abbia 500 nomi in testa e che fa i colloqui e poi non lo sa e poi riceve un no e poi riceve 2 sì ma continua a fare i colloqui, mi sa di confusione, e la confusione non la amo adesso che siamo i campioni in Italia e dovremmo dare una sferza. Comprati a Vlahovic e vedi cosa succede a Sky. Sembra una parrucca, ma non è vero, perché vedi cambia. Ah, ma no, che meraviglia, io me li fai. Sono Saverio Asoli. Dobbiamo arrivare a 20.000 iscritti, di cortesia, perché questo è l'anno. Avete lasciato i like. Niente più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.